Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi alla live del vostro omaretto veneziano. Oggi dal titolo, come avete visto dal titolo, parleremo di quei talk show che incominciano a dare del pazzo al signor Putin che ricordiamoci sempre un presidente di una grande nazione, di una delle superpotenze. Nel mondo ci sono più o meno tre superpotenze, quella cinese, quella americana e quella della Federazione Russa. E quindi adesso nei talk show vediamo che incominciano a denigrare questo uomo che voglio ricordarlo per chi non lo sapesse, prima di diventare presidente della Federazione Russa era un colonnello del KGB. Lo ripeto, questo signore prima di diventare presidente della Federazione Russa era niente proprio di meno che un colonnello del KGB, quindi era un uomo degli apparati, un uomo molto potente, un uomo che è stato messo lì a togliere Yeltsin, che come molti avranno capito in quel periodo era sotto il gioco degli Stati Uniti, era un po' un pupazzetto degli Stati Uniti, sebbene poi molti dicono che Yeltsin era saltato su un carro armato contro un putsch e via dicendo, ma a parte queste cose folcloristiche, vi ricordiamo che Yeltsin gli piaceva bere molto e via dicendo. Vabbè, comunque questo signore che si chiama Putin viene denigrato in alcuni talk show. Nella realtà la cosa è molto seria. Quest'uomo qui non viene su dal nulla, non è un politico, è un uomo di regime, è un uomo degli apparati, è un uomo che dietro di lui ha milioni e milioni di persone che la pensano esattamente come lui. In Europa occidentale l'hanno dipinto come un uomo solo che si spera in Russia di un golpe che lo soverchino. Però vi voglio ricordare che se dovesse andare via un Putin, no? Molto probabilmente quello che verrebbe dopo di lui, molto probabilmente sarebbe peggio. Quindi, per tutte quelle persone che cercano di denigrare con parolacce e via dicendo, vi ricordo che questa persona è una persona degli apparati, dei servizi segreti, che ci sono milioni di persone che hanno le sue stesse conoscenze e molto probabilmente anche competenze, ma che stanno dietro le quinte e non si muovono. Infatti, in un filmato che hanno fatto girare sul tubo si vede che lui riprende uno dei responsabili dei servizi segreti per la Russia esterna, diciamo così, e davanti a lui, a Putin, questo responsabile, che non è certamente l'ultimo della scala gerarchica, tremava. Quindi Putin sicuramente ha un fortissimo apparato dietro che lo sostiene, ha iniziato questa guerra e penso e spero che ci siano pochi che pensano che dentro la Russia che conta, la Russia dell'elite, non quella Russia che si pensa che scende in piazza e possa rovesciare un governo. Quella è una fantasia idilliaca che è stata, come si suol dire, implementata nella mentalità delle persone, ma nella realtà non sono certamente la folla della piazza che scardinerà mai un uomo degli apparati come Putin. E vi voglio ricordare che dopo Putin potrebbe essere anche peggio. Quindi chi pensa che sia pazzo o chi pensa che abbia a un certo punto si sia alzato, sia andato al telefono a dire facciamo la guerra all'Ucraina, si sbaglia di grosso, anche perché in altre pillole ho raccontato che secondo alcune fonti giornalistiche di spessore che si legge sul web, l'Ucraina aveva 24 sedi di laboratori biologici americani e quindi Putin o l'esercito russo ha fatto in modo che questi laboratori genetici, biologici che erano nel suolo ucraino fossero cancellati. mm? E tante altre cose che parlerò negli altri video. Quindi questo, perché questo video? Per ricordarvi di avere sempre rispetto di un personaggio che se anche sta aggredendo col proprio esercito una nazione libera ed eletta democraticamente, molto probabilmente ha anche lui una parte piccola, ma una parte di ragione e sebbene io non la condivida, anche perché in futuro, come già spiegato, dal 2015 in avanti sarebbero stati proprio i russi ad attaccarci. Ma vi voglio ricordare che
anche che sia l'Italia che la Germania hanno fortemente bisogno del gas e quindi sono praticamente con il coltello alla gola. mm. Quindi non è che il gas e i tubi sono stati dati a un prezzo o quasi irrisorio alla Germania e all'Italia, e sono stati dati proprio in previsione di queste guerre per fare in modo che queste due nazioni stessero fuori dal progetto militare che aveva. Bene, cari amici, vi ringrazio, alla prossima.